C'era una volta il mare. C'era una volta io. Miliardi di molecole d'acqua fuse in un glorioso tappeto di pura vita celeste. Sono stata la casa di milioni di creature, pentagramma di note brulicanti che sono germogliate in quegli stessi esseri viventi che oggi abitano la Terra. Sono stata il rifugio di alcuni e la trappola mortale di altri. Ho ospitato città fagocitate da secoli di storia che oggi dimorano negli abissi più profondi di me stessa, lontano dai vostri occhi attenti, curiosi nei confronti di un mondo che non potrete mai comprendere fino in fondo. Sono la ragione delle vostre fughe estive, quando il sole cocente vi entra nelle ossa e non fate altro che anelare quel flusso fresco dentro cui ogni cosa pare andare a rallentatore, dentro cui il tempo per un attimo pare fermarsi. Oh, se solo potessi tornare indietro nel tempo. Ma non posso. Oggi io sono questa. La culla inerte dei vostri scarti. Oggi ingurgito lingue di plastica che mi strozzano il respiro. Quella plastica di cui sembrate aver tanto bisogno. Come se l'intero universo non potesse andare avanti senza. Incapsulate la vostra sete in prigioni di stasi trasparente. Ad ogni capriccio che voi soddisfate, io muoio un po'. Ancora un altro po'. Un pezzetto alla volta. Di tanto in tanto provo ad arrabbiarmi. Mi infurio, strappando la vita di qualche umano. Infierisco su di voi, trafiggendo stralci di spiagge rumorose, distruggendo i vostri castelli di sabbia e cemento con uno schiaffo. Ma non serve a niente. Voi non sentite niente. Non ascoltate niente. Se solo poteste fermarvi per un attimo, un solo, infinitesimale attimo delle vostre vite, da dedicare all'ascolto di coloro che soffrono a causa vostra. Ascolta, i miei figli stanno morendo. Ascolta, ascolta il mio grido. Io sto morendo. Ascolta, ti prego, fa qualcosa, qualsiasi cosa, perché quello che immagini essere un gesto inutile, un battito d'ali di farfalla che non si protrarrà dall'altra parte del mondo. Quel gesto potrebbe cambiare la mia vita per sempre. Potrebbe salvare quel che resta di me e quel che resta di te.